Você me apareceu, fez o tudo virar nada e vice-versa, foi submersa a azeitona. La Piave Volley, ovvero giovanile maschile di assoluta eccellenza. Oggi la prima squadra milita nel campionato di Serie D con un nucleo storico di giocatori. Siamo un bel gruppo eterogeneo, ci sono ragazzi della mia età, quindi 18 anni, con ragazzi di 28 anni, quindi c'è notevole differenza, però si è creato un bel gruppo. I risultati sì, arrivano così, però si lavora e si prova sempre. Nonostante alcuni giocatori si conoscano sin dai tempi delle giovanili, la formazione deve ancora trovare la giusta amalgama. Questo ha un po' spostato gli obiettivi della stagione. Abbiamo acquistato qualche nuovo giocatore e comunque nella media la squadra è sempre la stessa. L'obiettivo a questo punto è di fare un buon piazzamento, non possiamo più puntare alla promozione, obiettivo iniziale, però comunque contiamo di fare bene in questo campionato. Tra i nuovi arrivi anche quello del tecnico, che ha già trovato un buon feeling con i ragazzi. L'allenatore è cambiato, ha portato un nuovo spirito, uno spirito che stiamo cercando di seguire. Insomma, a noi l'allenatore piace, poi i risultati verranno. E lui sintetizza così la sua filosofia di gioco in tema di obiettivi stagionali. L'obiettivo è imparare a vincere, imparare a giocare per vincere, costruire un gruppo e pian pianino siamo usciti da qualche problema, secondo me siamo sulla strada buona, ci stiamo anche riuscendo. Certo è che qualcuno dei giocatori da ragazzino si è preso delle belle soddisfazioni. Personalmente un campionato provinciale Under 18, alcuni ragazzi di questa squadra anche il titolo regionale e Under 16 e hanno partecipato alle finali nazionali Under 16. E il sogno per loro sarebbe poter continuare assieme, magari in categorie più importanti. Dal mio canto non c'è nessun problema a continuare con loro, ci troviamo abbastanza bene, molto bene, per cui sarebbe una cosa molto bella continuare in una categoria anche magari superiore, tutti insieme sarebbe molto, molto bello. Nel frattempo l'attività di reclutamento continua. Il minivolley ha numeri davvero invidiabili, soprattutto perché interamente votato al maschile. Noi siamo contentissimi anche perché abbiamo un settore di minivolley che conta più di 30 bimbi che coprono tutti i 3 comuni di Farra, di Sernaglia della Battaglia e Pieve di Soligo. Siamo molto contenti perché c'è molto movimento, i genitori sono disponibili a portare i ragazzi. Poi per la 12 e la 13 abbiamo ad esempio già il pulmino che fornisce un servizio a tutte le famiglie sia per l'andata che per il ritorno. Non abbiamo difficoltà con gli orari perché riusciamo comunque a dare la possibilità di 4 allenamenti divisi nelle varie palestre per poter riuscire ad accontentare un po' tutti come orario. L'amministrazione comunale è da sempre vicina alla società, proprio per il suo grande impegno con i giovani. È una raccomandazione che faccio a tutta la giunta e soprattutto sempre spesso all'assessore allo sport. Stiamo vicino ai giovani perché penso che i giovani senza lo sport non siano più giovani. Ecco, non so se la battuta diciamo è indispensabile trovare attività per i giovani e l'attività dello sport penso sia fondamentale per dare un punto di ritrovo alla gioventù. E al termine della stagione scolastica sono in programma i lavori per il rifacimento del pavimento della palestra, un impegno assunto in prima persona dall'assessore allo sport. È da diverso tempo che la Piave Volley usufruisce di questa struttura. La volontà dell'amministrazione attuale è quella di renderla sempre migliore, infatti ci siamo già accordati tra l'altro per la nuova prossima stagione di cambiare quello che è la pavimentazione. Você me apareceu.